E' subito una prima giornata all'insegna dello spettacolo. Va in archivio con i due successi di Ruvo e Biceglie e il primo turno del girone D2 della Serie B di Palacanestro. Match molto combattuto, quello andato in scena al Palacolombo tra la formazione di casa allenata da coach Patella e la neopromossa palacanestro Molfetta di Carolillo. Partenza sprint dei padroni di casa con due triple di Dincic e Canessi di Cantagalli. Per Molfetta i centri dell'uomo dell'ex Nardò Vicentin valgono i 19-17 con cui si chiude il primo parziale. Nel secondo quarto i ragazzi di Patella approfittano di una partenza sottoturno degli ospiti e allungano nel punteggio con Ipedico e Cantagalli, raggiungendo il massimo vantaggio di 30-19 prima che arrivi la reazione Molfetti seguitata dal grande ex di turno Matteo Bini sino al mino 5. E' una tripla di Markovic tuttavia a consentire a Ruvo di andare all'intervallo lungo supera di 8 punti. Al rientro dagli spogliatoi Gambarote e Denino trovano la via del canestro per il momentaneo mino 4. Rispondono Dincic e Razic per i Ruvesi e per il 52-54 con cui si chiude il terzo periodo. L'ultimo quarto è degno dei migliori film thriller, uno scatenato Bini con due triple consecutive porta avanti Molfetta e fa da preludio a minuti di sorpassi e controsorpassi. Un canestro di Cantagalli tuttavia regale il decisivo più 3 a Ruvo per il 78-75 che chiude definitivamente i conti. Successo anche per i Lions Biceglie che superano dopo tre tempi supplementari un Maidu Monardot decisivo. Un canestro di Caceres per la formazione di casa e che chiude in favore dei locali una gara tirata e segnata da continui sorpassi e controsorpassi. Super prova di Sirakov e Santucci per i Lions autori rispettivamente di 27-17 punti, mentre per il Toro non bastano i 29 punti di Anier e 21 di Fontana. Formalizzato intanto il ripescaggio di Monopoli, la formazione Biancazzurra comincerà il suo campionato il 13 dicembre. Nel prossimo weekend invece sarà tempo di debutto per il Cus Taranto proprio sul parquet di Nardò in peni calabrisi per Ruvo di Scina Catanzaro e per Molfetta che ospiterà la blasonata Viola Reggio Calabria.